Finalmente Birba, finalmente! È arrivato il mio nuovo animaletto dall'Africa! Ah sì! E che bello Birba! Con questo animaletto potrò risolvere tutti i miei problemi! Mi passerà l'esaurimento nervoso che mi hanno fatto venire quei puffacci e non avrò più neanche... Aiuto! Dai zitta brutto sacco di peli! Questo boa sarà la mia nuova arma per distruggere i puffi! Dì a gnocola quanto vuoi brutta massa di peli! È stato sempre per colpa tua se i puffi mi sono sfuggiti! Ma d'ora in poi non sarà più così visto che sei stata rimpiazzata! Se ti conviene! Benone! E adesso facciamo che tutto questo abbia un'atmosfera più magica! Un pizzico di polvere per animaletti, il costume appropriato... E delle dolcissime note per calmare gli umori del nostro serpentello! Ci siamo! Sei il mio potere! Allora, mio amico dal sangue freddo, ti ordino di diventare mio schiavo! Di eseguire tutti i miei comandi e di catturare un sacco di puffi! Ehi tesoruccio, non vorrei mica strozzarmi! A proposito, lo sai come ti chiamerò, eh? Spremipuff! Spremipuff! Tra poco ci faremo una spremuta di puffi, mio piccolo spremipuff! Oh! Ah! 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 Grazie.